è iniziata Epomeo Fenix superato l'uscita di Buono in fase difensiva poi Nika prova la conclusione col destro calcio d'angolo, il primo della partita Nika per Pesce che mette largo sul fondo battaglia che controlla e scarica da Trofa che rischia rilancio, sbaglia, viera la partita si mette in salita Gosen, Massaro Gosen alla fine che poi salta Lucao, rischia, viera contrasto duro calcio di rigore o lui o Trofa fischio dell'arbitro Lucao non perdona poi testa Caliendo si muove, si muove anche Lucao scelto Cristian Iacro nel recupero poi tocca Giuseppe Buono Massaro controllo prova ad andarsene tocco centrale che passa zona a testa che punta Mancino Roberto Trofa fischio dell'arbitro Giuseppe Buono barriera Buono contro Massaro fischio del direttore di gara e trova la parata di Massaro Giuseppe Buono Buono giù con Nica poi Lucao finta è rimasto giù Buono Caliendo per il 3-0 della Fenix poi il tocco sbagliato allora Gosen Ortega suolata Marcino palo Massaro Gosen subito dal suo capitano che sposta sul destro trova in porta Massaro ancora fischietto in bocca ed è ricominciato il derby è ricominciato Comeo Fenix battere Iacono Leonardo battaglia ancora da Ortega fisico raddoppiato triplicato anche ma il pivot non perde palla che giocata del 20 Massaro Diorio giù subentra Cristian Iacono poi Ortega Massaro Diorio verso Ortega Massaro battaglia poi Gosen che punta dal capitano che voleva il movimento largo di Ortega comunque trova il destro battaglia poi Gosen Diorio tacco Gosen per il 3 a 1 Diorio in mezzo non c'è però nessuno e poi Ortega a un millimetro dal 3 a 2 ancora battaglia Ortega ora aumenta i giri del motore riceve Ortega Ortega esterno della rete poi Nica attenzione arrivano tutti arriva anche Trofa attenzione attenzione animi accesi dalla panchina ora arriva Mister Monaco che dice non permetterti di andare è espulso Mister Voso ovviamente sono situazioni che cercheremo di capire dopo nel post partita tutta la dinamica il direttore di gara dice forse in accordo anche con i capitani che può bastare così finisce 3 a 1 per la Fenix